Il suo vestito con la mano balante Oddio vi giuro non ho mai visto questo posto Topolino messicano, topolino messicano, ma ciao topolino messicano Ciao topolino messicano, vieni qui da papà Vieni da papà topolino messicano, eh? Vieni qua da papà topolino messicano, vieni da papà Vieni da papà con la motosega Vieni qua, topolino messicano, ciao topolino Ciao topolino, come va? Eh? Come va topolino messicano? Il topolino messicano è stato ucciso, vieni qua Olè, quanto mi tocca penare con te Topolino vieni qua, non fare storie, su Non fare storie, vieni, dai, vieni da papino Chiamatela V, la WWF Non c'è un gancio vicino, rendetevi conto, rendetevi conto che sfiga del cazzo Cioè l'unica volta che stavo giocando bene Dai, che palle, dai Sta cosa fa venire un nervoso però Uh, ciao topolini Ma ciao, com'è? Eh? Com'è? Vieni qua Vieni qua, ok Prima assicuriamoci di avere un gancio vicino Prima assicuriamoci di avere... ce n'è un altro Ma quanti siete? Ma siete davvero come dei topi, eh? Ok, quello che là è scappato Allora, non voglio farmi scappare questo qua per terra Stai lì, stai Dov'è un gancio qua da queste parti? Vabbè, intanto prendiamola Vieni qua Dido frienzonato Eh, vabbè, mi... mi scappano dalle braccia, esatto Oh, eccolo un gancetto Vieni qua Giochiamo all'uncinetto Poi, vediamo gli altri Sapete cosa? Io mi metto qua adesso E... e... aspettiamo che Non è... Cioè, ma seriamente nella frazione di un secondo sono già andati a salvarla Vieni qua, vieni Vieni qua Madonna se l'ho sfiorata Dov'è? Eccola Vieni qua, vieni Vieni qui Madonna che... ma che... ma che culo che c'è Oh Vieni qua Ehi qui Ma guarda che... ma che culo Madonna, ma c'è un culo che è incredibile comunque Stai ferma Eh, che palle Allora Ti devi spaventare Spero che davvero il gioco vi sia piacendo Perché secondo me Vabbè, è sadico Però è uno... è uno spasso assurdo Secondo me Ce n'è un altro qua, fra l'altro C'è un altro qua, è un altro qua intorno Dito sfigato Ma infatti, cioè, mi scappano subito Ma guarda! Ma cos'è? Ma... ma... ma basta! Vieni qui adesso te Vieni qua Bastardo Vieni qua te Ma vedete, cioè, nel senso Non capisco con che spirito di squadra stiamo giocando È incredibile Eh, basta! Stai un po' qua Stai Oh, questa non può più essere salvata Quella ha rotto il cazzo Andiamo... qua mi sa che c'è qualcuno, ragazzi, eh Almeno in questa partita comunque sto trovando un sacco di gente Ma tipo un sacco Comunque questa postazione piace molto, molto di più anche a me Questo profilo qua Non... non perché è un profilo bello Ma perché è un profilo che sta meglio in una inquadratura di gameplay Comunque stiamo... sto giocando molto meglio che nella scorsa partita, eh Comunque se vi state chiedendo a... alcuni avete visto che hanno le torce Se vi state chiedendo a cosa servono le torce Le torce servono a... Quando io porto qualcuno in braccio per portarlo a pendere Se uno mi punta la torcia in faccia per un tot secondi mi cade Mi acceca e mi cade Ok, la gente l'ha Bambini Venite qua Venite qua Venite qua dallo... dallo zio Jerry Venite dallo... venite dallo zio Jerry Uno era qua intorno Vieni dallo zio Jerry, amico mio, vieni Lo zio Jerry vuole farti solo qualche domanda L'accendiamo Ah! Bastardi, mi hanno acceso un altro Minchia, stavolta però mi stanno abbastanza fregando Dito ma non puoi usare il controller No, non si può usare il controller su questo gioco Mi sembra che mi sia compatibile E vabbè, adesso li stanno prendendo tutti Che palle Come killer faccio sempre comunque schifo, eh Ricordiamolo Anche come vittima, eh Però E vabbè, tutti... ah però Vieni qua, vieni qua Vieni qua Dove scappi? Cazzo, è incontrollabile sta a fare Si muove a caso Perché se no sarebbe stato troppo pin Eh no, eh no, eh no, eh no Dove pensi di scappare? Dov'è, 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 dov'è? Ah ok, ce l'ho in braccio, ok Un gancio, un gancio vicino, un gancio vicino Si ma mi sono incastrato nelle scatole Merda, sta qua, sta qua mi scappa Sta qua mi scappa ragazzi Mi scappa Mi scappa la cacca No, forse no, forse no, forse no, forse no Olè, ce l'ho fatta Olè Facciamo una lobby per privata In verità non lo so se si può giocare con gli amici Comunque non so in quanti avete il gioco E io faccio ancora abbastanza schifo In più voi vedreste di volta in volta Dov'è che sono io Quindi sarebbe un po' senza senso Trema Voilà, Marta Sì, sì, tranquilla Adoro minore 3 Grazie mille, grazie mille, grazie mille Comunque sì Questo gioco è davvero una figata estrema Mette un sacco ansia a giocare come la vittima Infatti certe volte mi sono preso dei veri infarchi Tipo Outlast Però Ahia, minchia, mi sono, mi sono tolto tra paura Vuoi morire? Ragazzi, finché lei non è Ascende al cielo Non muore Io devo stare qua a controllarla Perché vengono a salvarli i suoi amichetti Quindi finché non muore Io rimango qua Cosa ne pensi? Eh vabbè Là stanno facendo casini Cosa ne pensi della pasta con la maionese? Secondo me Fa schifo Come ti è venuto in mente? Ma ciao Ma ciao Com'è? Sì vabbè Nessuno fra i due muore Ma dai Ho colpito entrambi E nessuno è morto Bello No no Bello Bello Lei è scappata ovviamente Cioè ti rendi conto Ti rendi conto che sfiga che Cioè mi giro un secondo a guardare la chat No dai che sfiga Com'è? Bastardo eh Ci avevi fatto a salvare lei Ma te no Vieni qua Non mi importa che ne hanno acceso un altro Tanto io come assassino faccio lo schifo al cazzo Però mi diverte appenderli E vai qua Ce l'attiva qua intorno perché la sento muoversi Sento i passi proprio Quindi ora rimango qua insieme all'amico Fritz E vediamo se riesce a tirarmelo fuori anche così Vediamo Intanto spacco Spacco sta a fare però Ok L'altra tipa sta facendo i cosi Mi sa che ormai Pure questa è persa però Ma per comprarla Ah no forse l'ho già comprata Sì ok questa l'ho già comprata Questa Se deve colpire Ah questo aumenta il sanguinamento Questo cosa fa? Riduce il rumore prodotto dalla motosega No io voglio che faccia casino così mette ansia Questo lo voglio Questo cos'è? Va bene Questo qua è molto utile Ok vedete Queste cose qua sono un sacco utili E una volta che le comprate tutte Si apre il livello dopo di potenziamenti E vedete che ne avete un sacco altro Qua usiamo Martin Luther King e via Sperando che mi faccia entrare in una lobby Senza farmi i casini come ho fatto prima Sono riuscito a baggare pure questo Così proprio così Così Grazie a tutti.